Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo su Piggy e io sono il Piggy Quindi ho fatto, non è rima però Sono il Piggy e ora uccido tutti Guardatemi che brutto che sono E sono in compagnia di Massimo Ciao Io ho shoppato le 10 trappole e il Piggy E sono pronto a ucciderti Massimo Se lo fai mi vedrai che sono buggato E non ti piacerà Non puoi buggarti, zusserellone No, sono veramente buggato, non riesco a sottare Porcaccione, dimmi dove sei che ora ti vengo a uccidere un po' Oh, ma guarda un po' qua chi c'è C'è una piccola Patti che è appena morta Mi dispiace Dove vanno le batterie? Eh, sapessi, sapessi Non ti posso Trovo una coppa bella Io non ho ancora capito che mappa è Quindi scusate ragazzi Ah, è la metro Ma sì, la metro Ho dieci trappole da piazzare Ora mi diverto Uh, ma qui c'è un piccolino Che è appena morto Ma quanto sono forze da mostro? Io? Io ho trovato un difosauro Ho trovato uno che si chiama difosauro Lo devi usare giù, vieni giù, vieni giù No No, io ho questo Ho un coso, come si chiama? Ho una chiave inglese Non mi devi dare indizi perché se no io ora so dove sei Ma io non so nemmeno dove vanno Io sono nella prigione Anch'io? Eh dai, mi dimmi dove sei Dimmi dove sei che ti uccido Non posso far durare tre ore il video Ma come non posso già usare la chiave inglese se io Se l'avevo stato io Hai preso le mie trappole? Una Una ne ho presa Ma ti blocca o ti rallenta? Ti rallenta no? Ma che schifo, ti deve bloccare Ma la chiave verde dove va? Oh, ma qui ci sono tipo quattro chiave Oh, ora so dove sei Perché io la chiave avevo messo una trappola Arrivo Non provarci Sì, sì, arrivo, arrivo No, dai, non uccidermi No, no Cioè, mi sei venuto addosso, sei pazzo No Guardatemi poi che le cantine mancano online Vivi Allora Io Due intanto ne vedo Due Due Allora I poteri sono almeno li uccido easy Uno è nella prigione bugato No, lì c'era anch'io prima, non ci ritorno più E l'altro? No, è proprio nella prigione bugato in una stanza della prigione Lo puoi uccidere? Vesso male, lo puoi uccidere L'altro? L'altro è verso l'inizio, è nella stanza dell'inizio, ci sono nascondito Ci sono io alla stanza dell'inizio Guardami, dimmi dove devo andare Aspetta Adesso vedo una delle truppole Ecco Eccolo qua, un piccolo piccino di sasso Vieni qua Oh, dove scappi brutto? Sto andando dove c'è l'altro bugato Dove è che è andato? Eccolo Eccoli Tutte e due Oh, qualcuno si è rallentato Qualcuno è rallentato Adesso non è più rallentato Eh, lo sta ruotando Sto facendo Adesso Sono tutti e due in pericolo Chi uccido, chi uccido sasso E adesso Sto guardando l'altro Sì, ma io ho il telefono all'11% L'altro L'altro Sto andando nel fiume radioattivo Dove c'è il fiume radioattivo È nella zona vicino all'inizio Dove c'è la porta Dov'è che si scende qua? Adesso sta provando a entrare in una stanza Oh, so dov'è, so dov'è E lì c'era la mia traforazza E la presa, quindi No È nella stanza quella lì C'è un grattuo Dove? Nella stanza quella lì Con la chiave rossa E dov'è che è la chiave rossa? Sì, ma non urlare fratti Ti senti tutto boom Ah, è entrato dove c'è la porta con la chiave rossa? Ce ne sono anche due Ce ne sono altri due No, che noia Allora, qui il video dura troppo però Allora, qui non è entrato Sì, ed è sempre vicino all'uscita Adesso si è buggata Allora, io sono qui dove Io sto un po' girando tutta la mappetta Provando a ucciderli E adesso è uscito a uno Quindi adesso te ne resta uno Adesso il testo qua che si bugga È uscito, vai Vai All'uscita di tutto Vicino al lago di... Vuole provare ad uscire dalla mappa Non so dov'è, dov'è È vicino all'uscita di tutto E dov'è l'uscita di tutto È vicino al lago di L'Iquame Come fa la porta? Che colore è la porta? Aspetta Adesso è proprio lì accanto Ti sei passato vicino Ma dove? Non c'è Allora, vai verso su Aspetta un attimo Mi sono buggato C'è buggato Ma dove? Dov'è? È uscito dalla mappa Eccolo, eccolo No, l'ho visto Io posso andare anche nelle Uquame Adesso c'è una che è nelle peggioni Due che sono nelle peggioni Lo so, lo so L'ho visto, l'ho visto Pusho, pusho Eccolo qua Si è messo in trappola Oh, vieni qua Brutto, schifo Dai, mi sono buggato Noi Non c'è un modo per rallentarli Le mie trappole sono finite Dieci Ma stanno uscendo tutti i bugg Adesso uno sta Vuole prendere la pistola? No, io lo banno quello Se mi prendo la pistola Dimmi dove sono Sto ancora nella prigione? No, non usate i bugg Sto ancora nella prigione? Sì Stanno uscendo i bugg Guarda, io non trovo come scendere da qua Guarda Sono vicino alla schifania di inizio Oh, madonna Fino a là sono andati Ma adesso Due sono vicini al lago di Licoone Verde Stanno andando verso la prigione? Eh, sì Stanno andando verso la prigione Lì sto aspettando qua Eccolo uno L'ho preso L'altro adesso sta facendo La cosa di Licoone L'ho visto, l'ho visto Io però lo posso attropassare Il Licoone Vieni qua È chiuso Perché lui ci muore dal Licoone ora Morto C'è qualcun altro? È un uomo classico di Roblox Che è vicino a te Vicino alla lago di Licoone Eccolo Ma quanti sono? Ecco Vieni Entra Sì ma quanti sono frate Sono in quattro Adesso Adesso ce n'è una Che è vicino a una scrivania Che è vicino al prigione Ha preso la pistola Ma non mi interessa Deve finire sto video È troppo lungo Ci metterò Tipo quattro ore A pubblicarlo Oh Ne è entrato un altro Ma lo uccido subito Dov'è che? Dov'è che? Adesso una È Ai tavoli della mensa E la pistola a carica Ma non mi interessa Oh Eccolo qua Dai no Fai schifo Brutto schifo Mi ha stunato Ma non mi interessa Avanti Oh Non è che è proprio la cosa migliore A rirmi addosso Ma quanto dura È da 30 secondi Che sono qua Ma fermo Oh Adesso Mi sta fuori Il carburante È delle frigioni L'ha ucciso L'ha ucciso L'ha ucciso Lo vedrai anche tu dal video Ti dirò il titolo C'è Oh Io Gli sono andato addosso E mi è sparito davanti C'è L'ultimo C'è L'ultimo Dov'è che è Dov'è che è Adesso Adesso sta andando verso l'isame Nelle prigioni sta andando Eccolo Sto brutto Testa di capra Scusate ragazzi Adesso è capola Non può più uscire Sì perché sono scarso Adesso sta Sto laggando E sta andando Non sto seguendo Vieni qua brutto Schifezza Mi stai facendo perdere tempo Adesso sta per scendere È andato fuori Eh non ce la faccio Quanti sono ancora Guardi sono due E sono tutti e due fuori Eh io non mi ricordo Degli fuori Giardino Tutti e due Il giardino E dov'è il giardino E il giardino Dove lì prima Dove li sapessi Io ho capito la porta Che ha portato il giardino Vabbè Ho perso Non è vero Ho vinto Perché non sono Nessuno uscito Ah vero Ok ragazzi Io spero che il video Vi sia piaciuto Se è così Lasciate like Iscrivetevi al canale Noi ci vediamo In un prossimo video Comunque non per dire Ma io ero a 20 punti Ora sono a 65 Vediamo quanti ne ho presi 5 10 15 20 Ho preso Tipo 13 persone Frate Dimmi se non è tanto Dai Ragazzi Ragazzi Bella Ci vediamo Allora Ciao